Fino a un mese fa eri un fallito totale. Ma chissà come sei diventato la più grande star del mondo. Come per magia. Allora che è successo? Wow. Ma quando l'hai scritta? Non l'ho scritta io. Paul McCartney l'ha scritta. I Beatles. Chi? John Paul George e Ringo, i Beatles. No. Basta. Yesterday, una delle più grandi canzoni mai scritte. Ma non sono i Coldplay, non è fixio. Sto ascoltando la nuova canzone di Jack. Come si chiama questa? Let it be. Let it be. Vai col rock, Jack. Si è sparsa la voce di un nuovo fenomeno del pop. La tua musica è incredibile. Devi venire a LA. Ti offro denaro e fama. Salve, signor Sheeran. Mi piace quello che fa, soprattutto il rap. Ah, davvero? No, scherzavo. No, lo lascio ai Fratelli Neri, è meglio, mi creda. Te ne vai, quindi posso chiederti tutto. Perché sono finita nella categoria amica? Invece di quella io la amo. Jack, Colin, superstar! Potevamo essere la coppia perfetta. Ma ora tu sei il più grande songwriter del mondo. Non lo sono. E invece forse lo sei. Adesso avrò l'onore di aprire questa porta per il momento che tutto il mondo sta aspettando. Porta sbagliata. Le scrivi da solo, le canzoni? Sì. È vero? Non lo so. Sono stato uno stupido due volte. Forse l'amore non è tutto ciò che serve. Ma ci va molto vicino. Per questa canzone ho un'idea. Hey, dude. Hey, dude, sei sicuro? Hey, dude. Ha ragione. È meglio. Hey, dude, sei sicuro. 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 Grazie a tutti.